Ancora di fronte cavalli di 3 anni sulla distanza del miglio, questa volta lo schieramento è più esiguo, qualità maggiore però e favori per Falco del Duomo con Andrea Farolfi, numero 5, lo schieramento Fenomen Sa, Freccianera Fi, Fortana Si, Florida Bar, Falco del Duomo e Fundi dei Greppi. Proprio Falco del Duomo è il più appoggiato, numero 5 Andrea Farolfi. Macchina che stacca, in partenza veloce Falco del Duomo che tende ad avvantaggiarsi su Florida Bar e all'interno su Fortana Sì che rientra a Florida Bar costringendola per il momento all'esterno, ma più indietro c'è intanto l'errore di Fenomen Sa. Numero 1 Fenomen SA Così sul squalificato. finire della piegata in vantaggio il favorito Falco del Duomo. A questo punto si ritrae in terza posizione Florida Bar dietro a Fortana Sì. Primo quarto di gara che viene completato nell'ordine del 29-1 e ora sulla piegata cerca di ridurre un po' l'andatura a Falco del Duomo. Completa i primi 600 in 45,5, sempre tallonato da Fortana Sì, quindi Florida Bar all'esterno. Cerca di venire via Freccianera che gradualmente si avvicina, mentre in coda rimane Fundi dei Greppi. Intanto 1 minuto e 8 decimi per il passaggio al mezzo miglio con Falco del Duomo che continua a condurre nei confronti di Fortana Sì, Freccianera Fi. Chilometro intanto in 1.15,6, torna nuovamente ad accelerare sulla dritta delle scuderie il leader, perde leggermente il contatto Fortana e anche Freccianera al paletto dei 400 conclusivi, il parziale in 14,1 e siamo sulla curva finale, cerca di riavvicinarsi però Fortana Sì, mentre Freccianera è sempre lì al sediolo di Fortana, gli altri più indietro, completamento della curva, ingresso in retta d'arrivo, 14,6 la frazione, ancora 2 lunghezze da gestire per Falco del Duomo che nel finale cala un po' e subisce il ritorno di Fortana Sì che sul palo lo avvicina senza riuscire tuttavia a batterlo, questa è la nostra impressione. 29,1 a chiudere dopo 28,9 di penultimo quarto, che significa 58 per gli ultimi 800 metri. Falco del Duomo dunque al successo dopo 3 vittorie a seguire e il record di 1.13,9 all'ultima uscita a Firenze, non correva da quasi 2 mesi, nel finale ne ha un po' risentito ma è riuscito a salvare un minimo vantaggio sul traguardo. Andiamo a rivedere l'arrivo. Con Falco del Duomo che salva ancora un cortomuso dal finale di Fortana Sì. La vittoria dunque la quarta a seguire per Falco del Duomo Andrea Farolfi, Walter Zanetti al training per conto del signor Stefano Bondi.